Allora, torniamo a questo 4.0 che vuol dire innovazione, ricerca, tecnologia all'interno delle aziende, dei processi produttivi, ma non soltanto, di tantissime realtà. Uno la pensa legata solo a certi ambiti, invece si può veramente estendere tantissimo. Si tratta di ampliare anche la nostra fantasia, la capacità. Vero. Servono indubbiamente dei giovani, e Certo, questo secondo me è un elemento fondamentale. magari integrata con qualcuno che ha esperienza. Esatto, perché giovane da solo, senza chi ha esperienza. Credo che le formule migliori, anche la mitica California, quella delle start-up, eccetera, quando c'è una figura del 50-60enne assieme al ragazzino ventenne smanettone, escono le migliori performance. Ecco, come anche insegnare, tra virgolette, l'umanesimo ai giovani che vivono magari in mondi virtuali, sono bravissimi, tecnologicissimi, però gli manca l'umanità. E questo lo dico perché sono rimasta così una volta ad ascoltare un discorso tra due giovani, piccoli imprenditori probabilmente, avevano un po' di dipendenti, settore sempre deve essere stato delle start-up, quanto avevo capito, e dialogavano a pranzo e sono rimasta allibita perché trattavano le forze umane, quindi i collaboratori, proprio come delle pedine senza un'anima, senza una cosa, come ma questo lo mando via, non mi interessa, questo qua prendo un altro, ma questo è più interessante, con una freddezza straordinaria, no? Quando invece riflettevo tra me e me, dicevo, caspita, questi qua avranno 27, 28, 30 anni a farla tanta, parlano così perché poi mancano di esperienza, mancano di umanità, non c'è più quel rapporto con l'imprenditore che valutava attentamente che quella non era una pedina, soprattutto piccole imprese, no? Ma una persona con una famiglia che poteva crescere, potevi prendere, cioè. E dico, ma forse in questi giovani, non è la prima volta che mi capita di ascoltare queste riflessioni, mancano di umanità. E quindi sono tanto tecnologici, tanto bravi, hanno creato anche queste start-up, però gli manca un aspetto, perché forse sono vissuti sempre fuori dalla realtà umana, per ovvie ragioni, studiando, preparandosi in un mondo virtuale, tanto adesso tutto è virtuale, tutto è fatto di click, ti cancello, ti do un like, ti metto dentro come amico, oppure no, insomma molto Ma allora, diverso, io no? credo Quindi voglio che capire come ogni periodo abbia, io credo molto in Vico e nei corsi e ricorsi della storia, nel senso che alla fine, se andiamo a guardare bene, imprenditori decisionisti, tic tac, tipo quelli che ha trovato al bar, ce n'erano anche 20 anni fa e anche forse 50 anni fa. Io non me lo aspettavo dai giovani, questo è il fatto. Però ecco, Cioè, la novità sono rimasta vera un che po'. cambia le cose è che sono cambiati i rapporti umani, cioè nel bene e nel male, con un like uno si può sentire con Sidney in un secondo, mezzo secondo, si parla con Sidney. Allora, oggi i ragazzi possono dialogare con un mondo diverso e per certi versi anche più virtuale, però posso anche qui dare una testimonianza. L'anno scorso durante il Digital Meet, in un dibattito affollatissimo con qualche centinaia di ragazzi, a un certo punto è venuto fuori il tema chiamiamolo così, dell'internet meno pulito, quello più con parolacce, insulti, tutta quella parte lì. E allora un ragazzo si è alzato e ha detto, guardate, è incredibile, ma noi ventenni, quando entriamo in internet, non ci lasciamo mai andare più di tanto, salvo alcuni che poi sono le mele marce, diciamo, perché conosciamo la tecnologia e siamo nati con la tecnologia, sappiamo i limiti, il fatto che quando postiamo una cosa va in tutto il mondo, molto di più di quello che voi pensate. Ma sappiate che mio papà, diceva il ragazzo al dibattito, che ha 50 anni, quando entra in internet, un giorno l'ho beccato, ho scoperto il suo nickname, il suo alias, chiamiamolo così, su Facebook, e ho scoperto che si trasformava, cioè persona per bene, si sfogava nella rete senza usarla veramente, scrivendo le peggio cose. Quindi non diamo per scontato che siano solo i giovani, io non voglio né difendere gli uni e gli altri, ma spesso siamo noi 40-50 anni che una volta che entriamo nella rete ci sfoghiamo, scriviamo le peggio cose. Quindi questo dalla mia esperienza lo vedo anche con i ragazzi del Talent Garden, che sono tutti molto seri, molto applicati, poi qualcuno riesce, qualcuno non riesce, non è un periodo facile neanche per le giovani imprese sfondare perché non hai il supporto delle istituzioni come un tempo, piuttosto che quindi devi ancora di più tirar fuori il meglio di te, ma questo lo giudico positivo. Cioè riescono a trovare in qualche modo uno sprone, Il qualcosa. credito, queste cose qui, oggi è più faticoso di 10 anni fa, oggettivamente è diventato Sì, più faticoso, effettivamente. quindi questi ragazzi si impegnano tantissimo,
ripeto, lavorano giorno e notte perché vedo H24 con le loro aziende, quindi la passione è la stessa. Ecco, io non faccio fatica a dare questo giudizio sulla storia, diciamo che sono meglio o peggio di noi. No, Sono diversi, sono diversi, noi diversi, stiamo cercando di capire come riallacciare, riprendere in considerazione sono l'aspetto diversi, però umano. attenzione alla storia che ho raccontato, perché proprio sull'uso dei social, Beh, chi i è social arrivato sì. da Vabbè, sprovveduto lo usa da sprovveduto e ci scrive delle certo, cose indegne. certo. Questo è un problema serio, quello del cyberbullismo, quello Beh, della rete assolutamente. spazzatura, del deep, come si chiama, deep web, il web più ecco, tutta questa parte qui è la parte negativa del digitale, diciamo anche questo, insomma. Eh sì, là bisogna stare un po' attenti, ed è quella che è Molto utilizzata di più. attenti, non un po'. Molte, No, delle volte noi ci caschiamo, poi ci lamentiamo, diamo, accetto le condizioni senza guardare, tocchiamo, da quel giorno veniamo mamma mia. perseguitati da un'azienda telefonica piuttosto che da un'azienda di qualche altro tipo, insomma, dopo ci lamentiamo, però siamo stati noi ad autorizzarli. Infatti, questo è un altro Quindi un problema. po' di Anche le attenzione. istruzioni per l'uso. Quali prospettive possono avere le aziende 4.0 nel nostro territorio? Allora, per la ricerca di alto livello stiamo aspettando che decolli il Competence Center fatto dalle università del Nord-Est, che dovrebbe essere in buona parte costituito su Padova, però realisticamente da oggi io spero di rivedere le prime attività l'anno prossimo, 2019, ma stiamo andando a rilento e quindi speriamo che si accelerino le cose. A livello invece legislativo abbiamo fatto proprio come Confindustria Veneto un'iniziativa in collaborazione con la Regione, stiamo chiedendo alla Regione di inserire nella cosiddetta legge 9, che è quella di innovazione, una parte specifica sul 4.0 che dovrebbe consentire soprattutto di facilitare le PMI per l'accesso al credito e per tutti i bandi dell'innovazione e tutta una serie di misure tutte rivolte alle PMI. Perché le PMI? Perché il tessuto del Veneto è il nostro, quindi non siamo la Lombardia ma siamo il Veneto. Abbiamo trovato grande disponibilità in regione dagli assessori Marcato, Forcolini eccetera che supportano sta cosa, incrociamo le dita ma dovrebbe diventare legge addirittura entro la fine dell'anno. E invece dal governo centrale, perché sia una cosa che non solo legata a livello regionale, perché poi quando parliamo di queste realtà non avrebbero confini, no? Cioè è anche quasi controtendenza doverle ubicare, collocare in uno spazio fisico, quando in realtà lo spazio fisico non ce l'hanno, Non c'è no? dubbio, oggi la rete è ovunque. Beh, allora noi a livello centrale, per dire due cose che ci aspetteremmo, che ci sia un po' di ordine tra l'Agid, l'Agenzia per il Digitale, e la task force che era stata costituita a Palazzo Chigi con Piacentini, l'ex vice president di Amazon. Ci aspettiamo una regia unica perché il Paese aveva, e quindi sulla pubblica amministrazione, sui servizi al cittadino, il fascicolo sanitario, le ricette che si fanno già e tutto quello che compete alla salute piuttosto che la pubblica amministrazione, le imprese. Qui c'è veramente una montagna da affrontare e speriamo che adesso tra Agid e Task Force della Presidenza del Consiglio ci sia una regia unica perché troppe volte ognuno va per conto suo. Specifico sul 4.0, ci aspettiamo che il nuovo Ministro dello Sviluppo Economico Di Maio sostenga il 4.0, pare che ci siano segnali positivi. Era nell'agenda di governo, nel contratto di Non è governo? inserita neanche una riga e di questo noi ci siamo anche lamentati, ma mi pare che adesso si sta andando al recupero di questo tema perché mancava. Tanto più che il tema del 5.0 di cui ho parlato oggi, ne parlavo Quindi qualche giorno fa, l'umanesimo digitale, l'umanesimo no? digitale, ne parlavo con il capogruppo dei 5 Stelle in Regione Berti proprio 2 o 3 giorni fa e uno dei capisaldi anche della visione dei 5 Stelle, quindi siamo sicuri che troveremo un ascolto sia dalla Lega che dai 5 Stelle, quindi non sono preoccupato che non vengano accolti i temi perché vanno al di là dei partiti. Sì, sì, Andava con il PD di Calenda e oggi va bene anche per Lega 5 Stelle. Chiaramente credo che questo concetto dell'umanesimo digitale possa essere sposato ancora meglio dai 5 Stelle. Perché? Perché è un po' nel loro DNA, nella loro visione diciamo ecologica, ecosostenibile anche della società e in questo senso ci aspettiamo che ci sia una spinta sul 5.0. Sul 5.0 puntate di più che non ancora il passaggio, quello precedente della No, è un tutt'uno, adesso digitalizzazione? non voglio fermarmi sui numeri. Diciamo No, che quello che ci sta dietro, perché è ovvio... si tratta di prendere il meglio dell'esperienza tedesca che parla appunto di reingegnerizzazione del processo produttivo con la parte umana
dell'umanesimo digitale portato dai giapponesi. Ecco, credo che vadano messe insieme in una visione italiana in cui comunque l'uomo deve essere sempre al centro. Perché lì c'è la creatività. Nel turismo, nella creatività, nella cultura, ecco, lì noi possiamo fare la differenza. Allora Gianni Potti, buon lavoro, perché in questo periodo ce n'è da lavorare, grazie di essere stato qui con noi. Chiacchierata. Speriamo di aver in qualche modo fatto chiarezza da alcuni aspetti molto importanti che riguardano la nostra attualità produttiva di crescita delle nostre aziende e dei nostri telespettatori. Noi ci vediamo magari un'altra volta per altri capitoli di approfondimento, grazie e a domani.